Vivere vuol dire amore. Pensavo di volare e andare lontano ogni volta che il dispiacere mi prendeva. Ma qualche impedimento mi bloccava, c'era sempre qualcosa che nasceva. L'emozione mi prendeva e, per colpa sua, il cuore mio cominciava un nuovo palpitio. Andavo percorrendo le nuvole del cielo fino ad incontrare l'abbraccio della luna. In riva al mare ci adagiava dolcemente facendoci scoprire in cielo nuove stelle. Quanti raggi di luna e quante spiagge, quanti giorni felici e quante dolci notti mi videro d'amore preso e sempre per sua fine fui di tristezza invaso. L'amore e per sua fine la tristezza rendono la vita piena, gioiosa e viva. Chi sente vive e vive le amabili emozioni sentirà in eterno un gioioso battito di cuore e ancora si vivrà se vivere vuol dire amore. Grazie.